In Congress, July 4th, 1776. In Congresso, 4 luglio 1776. The unanimous Declaration of the 13 United States of America. La dichiarazione unanime dei 13 Stati Uniti d'America. When, in the course of human events, it becomes necessary for one people to dissolve the political bands which have connected them with another, and to assume among the powers of the earth the separate and equal station to which the laws of nature and of nature's God entitled them, a decent respect to the opinions of mankind requires that they should declare the causes which impel them to separation. Quando nel corso degli eventi umani sorge la necessità che un popolo sciolga i legami politici che lo hanno stretto ad un altro popolo e assuma tra le potenze della terra lo stato di potenza separata e uguale a cui le leggi della natura e del Dio della natura gli danno diritto, un conveniente riguardo alle opinioni dell'umanità richiede che quel popolo dichiari le ragioni per cui è costretto alla secessione. We hold these truths to be self-evident. Noi riteniamo che sono per se stesse evidenti queste verità. That all men are created equal. Che tutti gli uomini sono creati uguali. That they are endowed by their Creator with certain unalienable rights. Che essi sono dal Creatore dotati di certi inalienabili diritti. That among these are life, liberty, and the pursuit of happiness. Che tra questi diritti sono la vita, la libertà e il perseguimento della felicità. That to secure these rights, governments are instituted among men, deriving their just powers from the consent of the governed. Che per garantire questi diritti sono istituiti tra gli uomini governi che derivano i loro giusti poteri dal consenso dei governati. That whenever any form of government becomes destructive of these ends, che ogni qualvolta una qualsiasi forma di governo tende a negare questi fini, it is the right of the people to alter or to abolish it, and to institute new government, laying its foundations on such principles and organizing its powers in such form as to them shall seem most likely to affect their safety and happiness. Il popolo ha diritto di mutarla o abolirla e di istituire un nuovo governo fondato su tali principi e di organizzarne i poteri nella forma che sembri al popolo meglio atta a procurare la sua sicurezza e la sua felicità. Prudence, indeed, will dictate that governments long established should not be changed for light and transient causes, and accordingly all experience hath shown that mankind are more disposed to suffer when evils are sufferable than to right themselves by abolishing the forms to which they are accustomed. Certamente, prudenza vorrà che i governi di antica data non siano cambiati per ragioni futili e peregrine, e in conseguenza l'esperienza di sempre ha dimostrato che gli uomini sono disposti a sopportare gli effetti di un malgoverno finché siano sopportabili, piuttosto che farsi giustizia abolendo le forme cui sono abituati. But when a long train of abuses and usurpations, pursuing invariably the same object, evinces a design to reduce them under absolute despotism, it is their right, it is their duty to throw off such government and to provide new guards for future security. Ma quando una lunga serie di abusi e di malversazioni volti invariabilmente a perseguire lo stesso obiettivo, rivela il disegno di ridurre gli uomini all'assolutismo, allora è loro diritto, è loro dovere rovesciare un siffatto governo e provvederne nuove garanzie alla loro sicurezza per l'avvenire. He has abdicated government here by declaring us out of his protection and waging war against us. Egli ha predato sui nostri mari, ha devastato le nostre coste, ha incendiato le nostre città, ha distrutto le vite del nostro popolo. He is at this time transporting large armies of foreign mercenaries to complete the works of death, desolation, and tyranny, already begun with circumstances of cruelty and perfidy scarcely paralleled in the most barbarous age.
and totally unworthy of the head of a civilized nation. Egli ha costretto i nostri concittadini fatti prigionieri in alto mare a portare le armi contro il loro paese, a diventare carnefici dei loro amici e confratelli, o a cadere uccisi per mano di questi. A prince whose character is thus marked by every act which may define him a tyrant is unfit to be the ruler of a free people. Un principe il cui carattere si distingue così per tutte quelle azioni con cui si può definire un tiranno, non è adatto a governare un popolo libero. We have not been wanting in attentions from our British brethren. Non abbiamo mancato di riguardo ai nostri fratelli britannici. We have warned them from time to time of attempts by their legislature to extend an unwarrantable jurisdiction over us. Di tanto in tanto li abbiamo avvisati dei tentativi fatti dal loro Parlamento di estendere su di noi un'illegale giurisdizione. We have reminded them of the circumstances of our emigration and settlement here. Abbiamo ricordato ad essi le circostanze della nostra emigrazione e del nostro stanziamento in queste terre. Abbiamo fatto appello al loro innato senso di giustizia, alla loro magnanimità. We have appealed to their native justice and magnanimity, and we have conjured them by the ties of our common kindred to disavow these usurpations. Li abbiamo scongiurati per i legami dei nostri comuni parenti di sconfessare queste usurpazioni. Usurpations which would inevitably interrupt our connections and our correspondence. Usurpazioni che inevitabilmente avrebbero interrotto i nostri legami e i nostri rapporti. They too have been deaf to the voice of justice and of consanguinity. Anch'essi sono stati sordi alla voce della giustizia, alla voce del sangue comune. We must, therefore, acquiesce in the necessity which denounces this separation and hold them as we hold the rest of mankind, enemies in war, Nemici in guerra, in friends, peace. amici in pace. We, therefore, the representatives of the United States of America, in General Congress assembled, appealing to the Supreme Judge of the world for the rectitude of our intentions, do, in the name and by the authority of the good people of these colonies, solemnly publish and declare. Noi pertanto, rappresentanti degli Stati Uniti d'America, riuniti in Congresso Generale, appellandoci al Supremo Giudice dell'Universo per la rettitudine delle nostre intenzioni, nel nome e per l'autorità del buon popolo di queste colonie, solennemente rendiamo di pubblica ragione e dichiariamo That these united colonies are, and are out of right, ought to be free and independent states. che queste colonie unite sono e per diritto devono essere stati liberi e indipendenti, That they are absolved from all allegiance to the British Crown. che esse sono sciolte da ogni sudditanza alla corona britannica And that all political connection between them and the state of Great Britain is ought to be totally dissolved. e che ogni legame politico tra esse e lo Stato di Gran Bretagna è e deve essere del tutto sciolto. And that as free and independent states, they have full power to levy war, conclude peace, contract alliances, establish commerce, and do all other acts and things which independent states may out of right do. E che come stati liberi e indipendenti essi hanno pieno potere di far guerra, concludere pace, contrarre alleanze, stabilire commercio e compilare tutti gli altri atti e le cose che gli stati indipendenti possono a buon diritto fare. E per concludere questa dichiarazione, con la protezione della Divina Provvidenza noi ci affidiamo alle nostre vite, alle nostre fortune e al nostro sacro onore. And for the support of this declaration, with a firm reliance on the protection of our divine providence, we mutually pledge to each other our lives, our fortunes, and our sacred honor.